rivincita della Sanremo e del Giro di Campania e l'attesa era tutta per Moser. Se l'è presa invece in maniera superba Giovan Battista Baronchelli, regolando un drappello di 10 avversari in questa entusiasmante volata nella quale gli ossi più duri sono stati nell'ordine Bortolotto, Fraccaro e Battaglin, che questo giro della provincia di Reggio Calabria l'aveva vinto lo scorso anno. Tempo impiegato dal vincitore 6 ore 23 primi e 44 secondi, alla media di oltre 37 km orari. Per questa classicissima del sud, impeccabilmente organizzata dallo Sporting Club, ogni volta si sprecano gli aggettivi, ed anche la 41esima edizione non si è smentita. Partono in 85 sotto un dolce sole primaverile, lungo i 241 chilometri di un percorso pieno di severe asperità, le testimonianze di una regione in festa. Folla, applausi e fiori al passaggio dei campioni, mentre nell'aria si coglie un profumo misto di zagara e gelsomino. Dopo appena 15 chilometri, a Lazzaro, scattano due pivelli, Masi e Cipollini, che sono i più giovani in gara. Sembra una lungo qualsiasi, invece sarà l'episodio destinato a caratterizzare la corsa. La fuga durerà infatti 180 chilometri. I due corridori si aggiudicano a turno i vari traguardi volanti e quelli della montagna. Sullo Zomaro, la vetta più alta, il loro vantaggio sugli altri è di 16 minuti e 50 secondi. Solo a questo punto il gruppo, dove intanto sono avvenute numerose defezioni per via del tracciato durissimo, si scuote ed inizia l'inseguimento. I più attivi sono Panizza, che arriverà poi quinto al traguardo, Moser e Baronchelli. Vivacchiano senza bagliori Saronni e gli altri. Stremati dalla fatica, i due fuggitivi crollano prima della rampa del Santeria e vengono ripresi. Si forma un plotone di 20 uomini che verso Scilla si sgrana. In testa restano in 11 che si preparano alla volata che rivediamo. Moser e gli altri arrivano staccati di quasi 7 minuti. La corsa calabrese era intitolata a Coppi nel trentennale di una sua storica vittoria su Bartali, qui in riva allo stretto. Vincendola alla grande contro tutti i migliori avversari del momento, Baronchelli si è confermato un campione degno dell'indimenticabile Fausto.